Abbandonata me, infelice, abiterete per sempre, privati di vostra madre per sempre. Io invece me ne andrò esule in un'altra terra, prima di aver goduto di voi e di avervi visti felici, prima di tornare alle vostre nozze, la sposa e il talamo, prima di sollevare la fiaccola nuziale. Oh me, infelicissima per il mio orgoglio, invano figlio. Invano mi affaticavo, mi consumai nelle sofferenze, dopo aver sopportato al parto aspri dolori. Eppure io, infelice un tempo, molte speranze riponevo in voi, che mi avreste assistito nella vecchiaia e, una volta morta, le vostre mani mi avrebbero adornata per la sepoltura, cosa per gli uomini invidiabile. Ora invece quel dolce pensiero di certo è perduto. Io infatti senza di voi condurrò una vita infelice e dolorosa. E voi passate ad altra vita. Non vedrete più coi vostri cari occhi la madre. Ai, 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 me! Figli miei, perché mi guardate con simili occhi? Perché sorridete l'ultimo sorriso? Ahimè, che devo fare? Il cuore infatti mi ha lasciato, donne! Non appena ho visto lo sguardo luminoso delle mie creature, dei figli! No, non potrei! Addio propositi! Condurrò fuori da questa terra i miei bambini! Perché mai, per affliggere il padre con il loro dolore, devo procurare a me stessa sofferenze due volte più grandi! Non io, certo! Via da me quei propositi! Cosa provo? Cosa mi succede? Voglio meritarmi lo scherno dei nemici lasciandoli impuniti. Bisogna osare questa prova. Oh, che viltà la mia! Anche solo accogliere nell'animo, nel cuore, nella mia testa quei morbidi pensieri. Andate a casa, bambini. Chi non deve assistere al sacrificio provvederà come crede. Io non svuoterò la forza della mia mano! Ai, ai, ai! No, davvero, o cuore mio! No, tu non compiere questo atto! Lasciali andare, infelice! Risparmia i tuoi figli! Vivendo là, con noi, ti daranno gioia! Per i demoni sotterranei del ladro e gli dei della vendetta! Non sarà mai che io abbandoni i miei figli ai nemici, perché li oltraggino. È assolutamente necessario che si muoiano. Necessario. E poiché è necessario, li uccideremo noi. Noi che li abbiamo generati. In ogni modo, la cosa è decisa. È inevitabile. Già sul capo il diadema e dentro al peplo la sposa regale si spegne. Io lo so bene. Ecco, io mi avvio sulla strada più dolorosa. E i figli li manderò per una strada ancora più dolorosa. Voglio salutare i bambini. Porgete, oh figli, porgete alla madre la mano perché possa baciarla. Oh mano carissima, oh bocca a me carissima, oh volto nobile dei figli, possiate essere felici. Ma non qui, le cose di qui
ve la tolte vostro padre. O dolce abbraccio, o tenera pelle, dolcissimo respiro dei figli. Andate, figli, andate! Non posso più volgere lo sguardo verso di voi, ma sono vinta dai mali! E so bene, conosco quali mali io stia per compiere, ma il furore, la causa di grandissimi mali per gli uomini, è più forte dei miei intenti! Fra i mortali è più forte il furore, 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 fra i mortali è più forte il furore! Άρες χρυσεοπύλης, άρες αμόγητε, άρες υπερμενέτα, άρες δυσάρματε, άρες χρυσεοπύλης, άρες αμόγητε.